Coco, benvenuto a Doppia H. Grazie. In questa situazione molto chill, ma fuori piove, con un tempo orrendo, è meglio stare all'interno. Sono contento di ritrovarti perché noi ci siamo beccati. Sì, infatti ci stavo pensando vero? adesso. In uno studio radiofonico, ma stavo intervistando Luché e Esatto. quindi di fatto eravamo lì. C'ho questa sì. intervista strozzata tipo da 3 o 4 anni e adesso la tiriamo fuori finalmente. Facciamo, mi sembra pure un pezzo live. È no? vero, esatto, bravo. Invece adesso facciamo 4 chiacchiere perché di pezzi ce ne sono un sacco, però essendo che là la chiacchiera era con Luché, adesso tocca a te ed è la prima ufficiale. La prima domanda è sempre: qual è il tuo piatto preferito? Mio piatto preferito? Vabbè, penso sia scontato, ma la pizza. Sì. Per forza. No, ma mi sembra di sfondare una porta più che aperta. Ma ce n'è una che, a cui sei particolarmente legato come pizza? Magari anche al di là del gusto. No, io sono super classic, quindi Margherita, chiaro. Avrei detto la Maradona di bravi ragazzi, però ho solo bei ricordi di Londra, quindi io non vale, sono di parte. No, Margherita. Ci siamo sentiti l'ultima volta che era quest'estate, no anzi forse a fine lockdown, adesso non ricordo bene, che ci siamo fatti questa chiacchierata al telefono proprio per Doppia H. Ci ritroviamo con un disco nuovo, un po' inaspettata anche la cosa, sarò sincero, era un po' che non ci sentivamo. Floridiana. Quindi questo nuovo progetto, conoscendoti, la tua scrittura ovviamente è molto personale e spesso arriva dopo che hai vissuto un tot di esperienze, quindi com'è stato scrivere dopo un periodo come quello che sta vivendo tutto il mondo? Sicuramente non è stato facile, forse è stato proprio un modo per combattere questo caos generale, questa situazione super weird che penso che per tutti noi sia una novità in assoluto. Quindi sì, diciamo che la scrittura forse è stata la mia via di fuga da questa situazione. Speriamo che rimanga una novità e non diventi un'abitudine questa situazione. Esatto. Ma avevi già qualcosa quando sei partito in questo momento assurdo? Avevi già qualcosa in testa? Cioè questo periodo assurdo ha accelerato qualcosa che già c'era o proprio è stato un punto di partenza? No, io già avevo, allora in realtà Floridiana era un EP, doveva essere un EP di 6 tracce che io già avevo pronto, che sarebbe dovuto uscire a marzo, praticamente proprio a ridosso del lockdown, del delirio generale. Sì, esatto. E quindi poi da lì naturalmente la situazione fu quella e quindi è stato congelato tutto da Island e Universal e quindi è rimasto un grande punto interrogativo. Poi si è cominciato a parlare di luglio, poi di fine agosto, poi dei primi di settembre, poi fine ottobre, poi 6 novembre. E nel frattempo io ho continuato a... Si aggiungevano pezzi. Sì, ho continuato a scrivere, ho continuato a fare cose proprio per l'esigenza di farle, di sfogare in qualche modo. E quindi alla fine è diventato una sorta di disco che... Chiaro. Per me è più un progetto questo che un disco vero e proprio. Anche se naturalmente sono 14 tracce, quindi... di fatto arriva... magari la percezione è quella di un disco, però per me che l'ho vissuto io non riesco a considerarlo il mio secondo album ufficiale, questo dopo Acquario. È più un side project che una collection di canzoni che comunque rispecchiano il mio ultimo anno. Sì. Perché poi comunque sono abituato a lavorare diversamente ai dischi, ci metto sono un po' più meticoloso. Certo. Qua sono stato più istintivo, più proprio preso dalla voglia di comunicare qualcosa, di fare qualcosa di creativo. Del resto il momento lo richiedeva in qualche modo. A proposito di questo, poi chiudiamo la parentesi momento assurdo, 2020 assurdo, che ci ha un po' unito tutti. Dove te lo sei vissuto tu? Perché tu a Napoli. Okay. Sì, sono rimasto bloccato a Napoli. Beh, diciamo che io già sto da 1 anno e mezzo fisso a Napoli, ho lasciato Londra. E quella la Napoli del lockdown è entrata nella scrittura di... Assolutamente sì. Sì, io penso che in qualunque città d'Italia l'atmosfera, il mood e le sensazioni siano state le stesse per tutti.
Però sì. A Londra, chissà se ero a Londra come l'avrei vissuto, perché comunque Londra l'hanno vissuta un po' diversamente da noi. Sì. Vero, mettiamola così, siamo contenti che tu non fossi a Londra, visto poi come è andata a finire lì e come erano partiti, viste le premesse. E infatti l'hai detto, cioè nel senso le atmosfere sono state abbastanza particolari in tutta Italia in questo periodo, eppure è un disco che per certi versi forse è meno crepuscolare di quanto mi sarei aspettato, viste queste premesse. Ma lo stesso Acquario comunque era un disco che rispetto all'EP precedente, rispetto a Quanto ci costa essere noi, aveva molta meno malinconia, diciamo, perlomeno non si sviluppava intorno a quel sentimento, mi correggo. E la tua scrittura è sempre stata molto intima e molto caratterizzata da questi elementi, cioè quanto tornare in pianta stabile da 1 anno e mezzo a Napoli ha cambiato un po' il tuo modo di scrivere? No, per me era fondamentale tornare a Napoli per gli ultimi anni a Londra per me sono stati un po' pesanti sotto il punto di vista creativo. I primi anni a Londra sono stati fondamentali per tutto il mio percorso, però gli ultimi anni sono stati un po' difficili, mi ero un po' inaridito perché facevo fatica a trovare ispirazione. Londra poi negli ultimi anni è cambiata un po'. Quindi per me quando ho scritto Acquario, infatti io facevo ancora un po' su e giù, e Acquario l'ho scritto proprio a Napoli, in giro per Airbnb, ogni settimana un posto diverso e per me è stato molto importante ritornare da dove ero partito per far sì di andare avanti. È stato fondamentale, no? Nonostante a volte mi dicono, cioè nonostante mi rendo conto che forse Napoli proprio non è completamente viva nella mia musica, nel senso se l'ascolti non ci sono dei riferimenti ben definiti sulla città, però io che scrivo so che invece c'è tanta Napoli, c'è tanto la mia città, la mia gente, le persone con cui mi confronto ogni giorno e quindi le ispirazioni che mi arrivano. Ecco, in realtà bisogna ascoltare, fare un ascolto approfondito, ma si trova a Napoli, anche forse nelle sonorità, ci sono alcuni passaggi, no? In cui la puoi riconoscere la città. Ma io penso anche nella melodia. Esatto, esattamente, cioè è proprio questa cosa qua. Poi tu sei molto bravo a impastare, cioè si sente che tu hai guardi a tante cose stilisticamente, no? Anche testualmente, ma anche stilisticamente. Abbiamo visto la centralità della tua città di Napoli, il fatto di doverci tornare per ripartire. Quali sono le altre cose a cui guardi in questo periodo e che ti stimolano a livello proprio artistico? Questo è un discorso che faccio spesso ultimamente. Purtroppo a livello artistico ci sono poche cose che mi stimolano ad oggi. Sento che la situazione in generale, non ti parlo dell'Italia, è un po' fermo, è un po' tutto fermo, non ci sono nuove sensation, ci sono tanti fenomeni, però che mi piacciono anche molto spesso, e non sono antifenomeno io. Sono tanti fenomeni, però ci sono pochi artisti, poche menti che cambiano le cose, che rimescolano le carte, come prima succedeva molto più spesso. E c'è qualcosa, cioè quando hai questo tipo di, no, tra virgolette, sensazione un po' di stasi intorno e di poco cambiamento, tu riesci a trovare stimolo anche in cose magari del passato? No, assolutamente. Io per esempio sono fermo, tutti i miei ascolti ad oggi sono fermi a quello che mi dava ispirazione e fortunatamente continua a darmi ispirazione anche oggi. Io ascolto, sono super aggiornato e ascolto tutte le nuove uscite, ascolto tutto, sono super aggiornato. Però poi quando ho bisogno di trovare ispirazione, torno sulle cose che me l'hanno sempre data, capito? E funzionano, hanno ancora da darti. Sì. Davvero, ricordo, anche perché hai sempre avuto un respiro molto molto più internazionale rispetto a
direi gran parte della scena, anche in anticipo rispetto a cose che poi magari negli States o in altri paesi sono esplose dopo. Nel senso, i tuoi vecchi lavori hanno sempre avuto un sound che era un attimo avanti rispetto a cose che magari sarebbero diventate grandi col tempo, cioè non lo so, progetti come quello di St. John piuttosto che Black o altri artisti sono diventati grandi e dentro ci si trovano cose che nei tuoi progetti c'erano già. Nel senso, hai sempre guardato al mondo della black music però con un occhio d'avanguardista, passami il termine. Sì, questo per me questa è una cosa che è avvenuta grazie a Londra. Perché comunque lì comunque Londra per me sotto tanti punti di vista è anche più avanti dell'America. C'erano, perché ultimamente si sta appiattendo tutto anche lì, si sta uniformando tutto anche lì, però quando mi sono trasferito lì c'erano tante correnti underground che facevano roba già lo-fi prima che esplodesse poi c'erano tante correnti diverse che mi hanno ispirato tantissimo, che mi hanno aperto proprio gli orizzonti e ho detto cazzo, sta roba spacca, cioè la voglio fare pure io, capito? Cioè la sentivo dentro di me, sentivo che era qualcosa che mi smuoveva, che mi emozionava, e quindi mi ha rapito tutto questo mondo anche della trap soul, comunque a Londra già nel 2014 già si respirava questo sound, questo mood. Beh, diciamo che l'Inghilterra e Londra poi ovviamente in maniera centrale non ha mai avuto paura di fare qualcosa di diverso, di osare, di andare fuori, e per questo forse noi in alcune cose si può dire che sia più avanti, perché non ha paura di prendere strade sue, nuove. Nonostante anche gli UK sono molto radicati, nel senso hanno un'identità molto forte. Se guardi la grime, comunque come un po' in Italia c'è il rap italiano, perché il rap italiano purtroppo nella maggior parte dei casi è un sound quella roba lì ben definito, è il rap italiano. Anche in UK c'è questa cosa, però ci sono tante altre influenze, perché naturalmente essendo comunque una città multiraziale, ci sono tanti incroci, arrivano tante influenze. E quindi c'è più personalità, c'è più identità e nascono cose diverse. Non è vero, assolutamente. Allora, te la butto lì, forse non è tanto provocazione, ma è proprio curiosità. Ti sentiresti di definire Napoli in questo momento storico soprattutto la Londra della musica italiana? Nel senso, vista l'evoluzione degli ultimi tempi e anche e soprattutto le diramazioni che sta prendendo la nuova scena napoletana, di cui sei parte integrante ma anche un po' predecessore, nel senso, ti sentiresti di dire una cosa del genere? Allora, che Napoli sia un pianeta a parte lo sappiamo, che questo sia un pro ma anche tanti contro, perché molto spesso siamo chiusi in noi stessi, nella nostra realtà. A Napoli abbiamo il nostro mercato, abbiamo il nostro business della musica, abbiamo il nostro business delle serate, e tutto è come se fosse un universo a sé, una roba sua. Quindi la cosa che non mi fa impazzire è che, come al solito, anche a Napoli si è cominciata a cavalcare un'onda, ok? Quindi tutte le nuove generazioni, tutti i nuovi ragazzi che una volta nascevano con le influenze dei neomelodici e poi volevano diventare Pino Giordano, che era un neomelodico dell'epoca, oggi nascono con i riferimenti di questa trap neomelodica slash latina, che reggaetonera, che non capisco perché, e vogliono diventare Joel R. Sì. Quindi
sono contento di questa grande, di questa vetrina e di questo sound anche che è arrivato a Napoli, però poi si finisce sempre poi nello stesso calderone, Sì. ok? Sì. Poi si fa fatica poi a guardare oltre, perché ci si ferma sempre a, ok, il sound trap, quindi tutti quanti la stessa melodie, le stesse tematiche, e poi non si approfondisce il genere realmente, capito? Quindi si rischia che poi comunque si resta su una roba che su una diventa un roba po' che poi uniforme, esatto. Ma anche perché poi, anche i testi, la caratteristica dei testi napoletani storicamente è che sono molto personali, le storie, no? E il rischio è che l'appiattimento nasconda un po' molte cose che potrebbero anche essere interessanti. Tu adesso parli di punti di riferimento come Geolier. La cosa che mi ha stupito recentemente, ne abbiamo intervistato un bel po' di tuoi colleghi diciamo della zona, è che rimangono il primo punto di riferimento sempre sul rap napoletano sono i Co'Sang. Sì. 15 anni dopo sono i Co'Sang, fortunatamente, che rimangono davvero tanto in persone anche molto diverse stilisticamente, no? Sì. Ma perché sono quelli che hanno aperto le danze comunque. Sono un vero punto di riferimento, una fortuna, una svolta nella Questa zona. cosa per esempio a volte mi dà forza, perché comunque i Co'Sang rappresentano, per me, che naturalmente magari sono di una generazione un po' prima e vengo da un altro background musicale, nel senso quando il rap era visto diversamente, per me è una cosa bella questa, perché comunque i Co'Sang rappresentano il rap per quello che deve essere, ok? Sì. E quindi è importante, però poi purtroppo poi si fanno tutti però influenzare da quello che funziona, da quello che piace, da quello che tira, questa corsa a voler avere per forza a tutti i costi la hit del locale, del posto, perché poi non c'è neanche quell'ambizione di dire voglio arrivare nei locali di tutta Italia, voglio arrivare, voglio fare la hit lì di Napoli. Esatto. Ok, questa cosa qua poi è un po' limitante, capito? Sì. Ma guarda che una volta, c'è stato il periodo in cui tutto il rap in Italia era un po' imploso, e secondo me le varie realtà locali avevano tutte, anche per impossibilità di ambizione nazionale, erano tornate ad avere un'ambizione molto locale. Il primo Marrakesh che cantava popolare lo faceva per renderlo l'inno della Barona, era chiaro che la zona era... Ora è chiaro che invece ma non vorrei dire un mercato, ma una piazza sicuramente almeno nazionale, e quindi la possibilità di sperimentare anche delle sonorità più personali, sicuramente uno dice cazzo, fallo, cioè nel senso osa un pochino di più. Io vorrei, visto che l'abbiamo aperta, la vorrei richiudere quasi subito, però la parentesi Co'Sang, perché ovviamente c'è un elemento aneddotico che io e te abbiamo introspeso forse dalla prima volta che abbiamo fatto la nostra chiacchierata, che poi non è mai uscita, ma è il modo in cui tu e Gino siete arrivati a lavorare con Luca, e cioè partendo letteralmente da fan sfegatati che li seguivano in tutta Italia. Proprio eravamo gruppi. Sì, noi eravamo super fan sfegatati. Io conobbi Co'Sang grazie a un amico che mi diede questo sito web, mi scrisse questo sito web su questo fogliettino, disse ma che torni a casa, cerca questo sito e sentiti sta roba. E all'epoca non era uscito Kimura, per me non c'era niente, c'era solo Pomeriggio Pigro, la prima versione, e se non mi sbaglio c'era Pensiero Pesante con La Fossera. E comunque ascoltai il disco, cioè ascoltai sti pezzi e dissi vabbè, roba. Poi io là all'epoca ero fan della Famiglia, mi ero approcciato, capito? Mi ero approcciato a quel mondo lì, però comunque io avevo degli orizzonti più international, quindi la Famiglia mi piaceva, mi casava, però mancava quel fattore. Poi li vidi per la prima volta per caso ad una serata a Napoli, all'Havana Club,
che fecero Indorioni in anteprima, che ancora doveva uscire il disco, vidi Luca con i cornrows, sai, capello rasato, Paul e Nice, un look super americano, loro arrabbiati, seri, facce serie, perché poi all'epoca il rap era anche un po' fancazzista, no? C'era un po' questa cosa di fare i simpatici, di esasperare le movenze, e invece vidi loro seri là che fecero il pezzo e dissi: ma chi sono questi qua? E da là poi sì, abbiamo cominciato a seguirli dappertutto, scoprivamo loro dove erano e lì andavamo tramite delle talpe al limite dello stalking. Ci presentavamo lì, sì, e poi alla fine non ce l'hanno fatta più, evidentemente siamo diventati amici. Ovviamente non è un invito a tutti gli stalker che ci seguono a applicare la stessa teoria, però. No, però così è. Ci dicevi di questo disco come un side project, non tanto un'idea, non partito come un'idea di disco. Sì, non partito con un'idea di disco. Adesso come vedi il tuo percorso con questo disco caldo ancora sul tavolo? Come vedi appunto da qui in avanti il tuo percorso? No, io semplicemente spero di riuscire, farò di tutto per riuscire a continuare a fare quello che mi piace, a portare avanti il mio immaginario, il mio sound, le mie storie, e naturalmente spero di arrivare a più persone possibili, sempre di più. Io sto ancora, cioè nel senso, io ho trovato la mia dimensione, sto ancora sperimentando, perché a me piacciono tante cose diverse, ok? Io cioè veramente passo da un genere all'altro, da un mondo all'altro, ci sono tante cose che mi toccano, quindi io sto cercando la mia dimensione definitiva. Per esempio con Floridiano ho voluto fare un piccolo passo indietro, sono voluto ridimensionare leggermente nell'urban, un po' più urban, c'è un po' di rap in più rispetto ad Acquario, perché quello che mi era mancato in Acquario, perché a me piace quello, cioè a me piace fare Forse No, e poi mi piace fare Non ho più amici, o 10 anni fa, quindi ho tanti mondi dentro di me che fortunatamente sono sempre riuscito a far combaciare, perché io sono sempre me stesso, e io penso che quando tu comunque sei fedele a te stesso, alla fine il messaggio arriva, la gente non si confonde più di tanto. Poi naturalmente c'è a chi piace più il Coco che fa quello, e chi piace più il Coco che fa quello, però fortunatamente non ho mai avuto, cioè la gente ha accettato queste mie diverse sfumature. Con Floridiano ho voluto poiché in Acquario sentivo che mancavano un po' di cose che comunque mi piacciono, con Floridiano ho voluto fare un piccolo, non lo voglio chiamare passo indietro nell'urban, però esatto, un po' più, capito, c'è un po' più di rap, produzioni sempre molto larghe, ampie, atmosferiche come piacciono a me, sempre il mio modo di sviluppare, di mettere su una canzone, però comunque con un sound più notturno, un po' più che abbraccia trap soul e classic, perché poi mi piacciono tante cose diverse, però comunque a me piace, cioè non mi piace tanto il crossover, nel senso, se io devo rappare, voglio rappare su quello che per me è il rap, quindi per me il rap è classic, nel senso J. Cole, quel mondo lì, ok, New York, J. Dilla, Sample, se devo rappare così, io non riesco a rappare come magari molti fanno,
Sulla qualunque. Sulla qualunque, Sì, cioè sì, su un beat, su una produzione come Sbagliare, Sì. io avrei anche potuto rappare, ci avevo pensato, magari la seconda strofa me la faccio rap, però ho detto no, perché esce Cioè, un se devo ibrido, fare rap, faccio rap, esce cazzo. un ibrido, È quello, capito? sì, sì, E quindi io mi piace mantenere questa Beh, una coerenza linea. interna Sì. nei No, ma vari l'hai detto, pezzi. cioè secondo me la parola chiave è portare avanti. Gli inglesi parlerebbero di consistency, che è un po' difficile da tradurre in italiano, perché non hai mai cercato la hit facile, e hai sempre fatto un percorso non lineare ma coerente. E si vedono, se l'ascoltatore è attento, tanti fili rossi nei tuoi progetti che legano anche singole tracce. Cioè prendiamo Floridiana, Buon compleanno non può non farti pensare a Sebastian di Acquario, e allo stesso modo Eredità non può non farti pensare a Fin Qui nel disco di Luca. Sono collegamenti che ho fatto praticamente al primo ascolto, parlando proprio di Eredità, che non è un pezzo secondo me facile da scrivere a questo punto della carriera, nel senso Fin Qui era una fotografia guardandoti anche all'indietro. Eredità è anche un po' un salto di fede, cioè nel senso quando pensi a quella che sarà la tua eredità a livello musicale, cioè cosa pensi di lasciare? So che non è facile. Sicuramente quello che io ambisco a lasciare sono le emozioni, perché tutto svanisce, tutto finisce, però io sono convinto che quando tu metti per iscritto e lasci delle emozioni, lasci delle riflessioni concrete, anche fra 10 anni, se tu ascolti quella cosa, puoi, se stai vivendo quello che stavo vivendo io 10 anni prima, puoi comunque ritrovarti. Sì. Per me la musica è questo, è quello che io cerco in primis. Perciò io a volte faccio dei passi indietro e trovo ispirazione, perché Torni ai tuoi classici. esatto, torno ai miei classici, perché per me quello è se ti dovessi dire una carriera a cui ambisco, è quella là di riuscire a non sbiadire mai nel tempo, che le mie parole non sbiadiscano mai nel tempo, ok? Poi ci sta il pezzo più il singolo, il pezzo più free, più easy, però poi ci tengo che ci sia sempre uno spezzato, una finestra sulla mia, su quello che sono, su quello che sto vivendo in questo momento, e quindi riflessioni mie sulla vita, sui miei stati d'animo, su quello che mi circonda. Che poi sono quelle cose che possono rimanere, perché se fai magari il pezzo anche molto legato all'attualità, che magari può funzionare per 2 mesi, 3 mesi, un anno, lo ascolti 4 anni dopo, molti di questi non hanno più nessun link. Siamo in fondo alla chiacchiera, perché siamo in fondo alla tazzina di caffè. Noi abbiamo delle misure molto empiriche per quanto riguarda le interviste. E quindi, insomma, fare un passo fuori dal rap vuol dire in realtà muoversi all'interno del tuo mondo con una certa agilità in questo caso. Noi in genere chiudiamo con un consiglio. Partiamo larghi e arriviamo strettissimi. Ti chiederemo in chiusura un pezzo non hip hop da consigliare in questo momento, ma prima ti chiedo, in questo momento fuori dal rap, cosa ti affascina e cosa stai ascoltando? Nell'ultimo periodo ho ascoltato molto Daft Punk, l'ultimo disco del 2013, Random Access Memories, l'ho ascoltato moltissimo. E al di fuori Non che questo non basta, perché Per carità, anche perché Random Access Memory è dentro così tanta roba che veramente quello è un disco da basterebbe. studiare, già solo per il pezzo su Moroder e Instant Crush potresti essere 2 carriere. Quel disco va veramente da Moroder a Pharrell, cioè è una roba incredibile. Sì.
E a questo punto Ecco, a questo punto consigliamo questo. consigliamo questo. Sì. E che pezzo scegliamo da sto disco? Ce ne sono troppi. Sì, cazzo. Che facile. Non possiamo consigliare tutto il disco. Va bene, dai. Sì. Allora facciamo Poi lo così, scegliamo consigliamo- noi quale andiamo passare. random. Andiamo Vai, random. Mi sembra Vai. perfetto. Coco. Grazie mille, È stata grazie una mille bella davvero. bomba. Bocca al lupo Grazie. per il percorso del disco e alla Grazie prossima. ragazzi. Grazie mille.